Frati ti sei cozzato, davevi il tuo agli olio Con quelle cose da gelata che è Bruno? No, era una Borat che andava con il cestello della frutta e con la gallina dentro Frati ti sei cozzato, davevi il tuo agli olio Mi è uscita la camomilla dal naso, disgraziato